Colpito di notte Colpito di notte, stupito dalle tenebre, quando natura stessa sussurra Nulla verrà a turbare il tuo sonno Parole di madre, dolce, consolante madre Parole di amore Natura sussurra illusioni, menzogne, distorsioni Natura sussurra, l'uomo distorce o distrugge Dormi sereno mio dolce bambino, solo sapore di sogni fino al mattino Parole di madre, parole di amore per eterni bambini Per eterni onirici sospiri, per inesistenti esseri immortali Oh che dolcezza la voce di amore Oh che dolcezza la voce di madre Oh che dolcezza e sussurri di natura Sentirli, completi e travolgenti nei pochi istanti di una notte Tendesse all'infinito la sconvolgente dolcezza che esala quel sospiro Che dice vivo, che dice sogno, che dice godo, che dice amo, che dice nulla È il nulla, trasparente, in odore e in colore aria Vuoto che non è vuoto Rubatemi le fantasie dei sogni La profonda angoscia degli incubi Strappatemi al desolante paradiso, al consolante inferno del reale Mendico di quel sospiro che serenità concede alle parole di madre Di amore, ai sussurri di natura Colpito di notte, in segreto Quando tutto tace tranne il respiro Vuota aria Spettro di un sospiro rubato dal tempo Capitibilità Che c'è te lo soffro Per un'aserna Di amore, la paraua Che c'è Di amore Grazie a tutti